saluto a tutti, siate benvenuti nell'emissione L'Altrimenti, un programma che vi permette di scoprire mente oggi che inventano un domani senza mai scordarsi idee. Allora, oggi arriva una ballerina di prima drinka, bella come un fiore, ci invita a esperte usuali e a sobazione di un movimento. Vida e ritmo, in esso coreografie, in esso carriera universitaria, in emosse politiche di sua famiglia, originaria di Usartinese, Davia e spesso in Ugurtinese, per sue ricerche, dottore in antropologia, professore di OALU, sta una qui un po' sta, l'avemo con noi una stonda per l'emissione e per il nostro più grande piacere a salutare a Davia Benedetti. Saluti Davia. Salute Gianna. Come andiamo? Bene, e tu? Benissimo. Allora, Emma chiacchierare insieme, danseuse pour des compagnies, docteur en anthropologie, enseignante en école de danse et même par le passé au conservatoire et encore un peu, vous me l'avez dit, tu me l'as dit plutôt, je vais te tutoyer, maître de conférence détentrice du fameux DU Patrimoine. Combien de vies as-tu et surtout combien d'heures composent tes journées? Una amica di una vita di me e assai ricca e ne sono contenta perché metto uguale l'artistico a ricerca di noi e a trasmissione di mie passioni che sono l'insegnamento e la creazione. C'è un'attività che tu preferisci in mezzo a tutte? Allora, di radio che a principio è uguale di una passione e per via di che ho continuato a ricerca. Dunque, non dico mica che preferisco uguale, ma di un principio di tutto, di un soffio. Allora, per balla c'è un lavoro, per seduttore in nous, tu as soutenu en juin 2011 une thèse où tu as obtenu d'ailleurs une mention très honorable, obtenue à l'unanimité du jury, avec une publication immédiate pour l'ouvrage Danser en Corse entre identité et postmodernité. C'était un travail inédit, novateur et basé sur le travail du corps en Corse et sur l'altérité. Est-ce que tu peux un petit peu davantage présenter cette thèse? En fait, oui, j'ai démarré mon travail de recherche avec ce travail de thèse qui, au départ, était très nouveau parce que ça a été le premier travail sur le corps et la problématique du corps en Corse. Alors, c'était pour autant très présent puisque le corps, eh bien, on reconnaît un corps dans un aéroport, c'est que finalement, il y a une certaine corporéité. Mais ce n'était pas forcément reconnu perché si dice che in corso non si balla mica, mentre chi si balla assai. Donc abbiamo fatto tutto questo lavoro di ricerca non tra i balli tradizionali, i balli rituali e i balli contemporanei. E dopo, perché dopo il dottorato ho continuato per essere oggi maestra di conferenza e ho continuato in cui pratiche di più collettive, pratique même manifestations de rue, carnaval. Donc je travaille sur toutes les pratiques spectaculaires aujourd'hui en Corse. Et voilà, je suis contente d'avoir travaillé sur ce terrain et de l'avoir pas imposé mais proposé et qu'il ait été accepté, quoi. Ciò che mi piace a me è che tu hai riuscito a fare una linea, per esempio, tra le creanze come a granitola e a coreografia, che comunque è stata appena difficile, no? Di far capire che in a granitola, che è studiato religioso, c'è di noi una maniera, un ballo, una coreografia tradizionale. Io infatti a granitola è un ballo antico, dirà la danza di Giranos, inventata da Thésée. Per mostrare l'entrata e la sortita da un labirinto per tombare un minotauro. Tanto dire un ballo. E ha perdurito in corsa perché non è mica stato interdetto da Liege e tanto ha potuto perdurare perché è stato pigliato da un rito religioso. E dunque dice assai a fare di un pagano, di un cristiano, di un corpo sociale corso di noi. E di un ballo perché di una marcia ritmata in spirale da buginera di sbuginera. Abbiamo parlato di granito, di stadesa nanta Oualu, ma per bulta Oualu stesso, le jeune ballet corse, ça reste une première expérience scénique très importante pour toi? Et oui, c'est-à-dire que le Jeune Ballet Corse, ça a été la structure de formation qui a permis de former beaucoup d'entre nous
era una formazione pre-professionale, infatti, che mi ha permesso di imparare di uguale, ciò che è il rendimento del lavoro di un gruppo, e poi mi ha permesso di integrare una pratica dopo professionale. Allora, chi sarebbero i tuoi primi ricordi di Iwalu? Quali sono i miei primi ricordi? Quando ballavo in Luciana, il mio primo professore di Iwalu, erano i miei primi passi di Iwalu, e quando facevo di nuovo judo, allora venivo in vestito di ballerina e dopo andavo a fare judo e gli altri mi guardavano e dicevano ma sei una ballerina o sei una judoka? Allora, e avete a proposito di volta di Zidelina con Maria Francesca, cada aggiunge non sta subito, Maria Francesca, vieni con noi, ci porta una cocotte, tu ti rappelles di yogi di cocotte, Maria Francesca? Scegli un numero. Allora, 3. 1, 2, 3. E scegli una figura. Allora, chi sceglio io? Che segui? Sorelle e fratelli ne hai? Questa questione. Io ne ho parecchi, siamo 7 violi, 4 femmine e 3 maschi, sono a sesta. E ho parecchi nipoti di noi. On va signer cette petite cocotte, Maria Francesca, pareil, avec tous les invités, avec une petite signature. Ecco. Qui? Oui. Alors, ti metto Baji, Davia. Ecco. Ti ringraziamo, Maria Francesca, a dopo. Allora, siamo voltati in Zidelina per una seconda, ma mi pare che per te sia una lei assai importante con il mondo di Zidelina, di magia, di aggreanza, dell'immaginazione. E forse o ballare se non scena è un affare assai magico, ma mi pare di no che Dio va tu di poter dire ciò che non si dice mica in qua parola, ciò che è indicevole, e che è una che porta nella nostra tradizione corsa, dunque c'è tutto un aspetto parasensibile che è interessante per me in Ualu. Allora, posto che non parliamo di magia, ci hai portato un oggetto. Chi sarebbe? Di un affare, l'hai sempre Di un affare assai personale, allora qui l'ho messa in su piccolo sacco, ma se no l'ho appiccicato in collo. Di una medaglia miracolosa di Vergine, di a mio minana, perché era sutanace, che mi ha regalato per un battesimo. E per me, al di là di un fatto religioso, rappresenta già un rapporto all'insieme, a mio minana, rappresenta già di noi a mio Zidelina, a mia famiglia, e sul rapporto a un barra sensibile, a ciò che non si dice mica, che è di l'ordine di aggredanza, e raggiunge in una certa maniera uguale. Allora, hai parlato di generazione, di uguale e di aggreanza, di leva per leva. Parliamo appena di udo gusto e di udo garbo, la trasmissione. Mi pare che tu sia spesso in scuole, tu es une maîtresse, une professeure de danse. C'est important pour toi? Oui, je suis aussi professeure de danse et donc j'ai enseigné jusqu'à l'an passé au Conservatoire de musique et de danse notamment. Et j'organise très souvent des sessions de création pour les enfants parce qu'il me semble que la transmission de la danse, c'est très important sur 2 aspects. D'abord, apprendre une certaine rigueur. Oui, ça c'est un fait qui des fois, parfois même peut décourager, mais surtout qui permet la créativité, l'ouverture de l'imaginaire et savoir se mouvoir aussi. Gérer son corps, c'est aussi construire une identité. E che mi pare che è importante di noi a livello di corsa, perché in una corsa in dove si parla di meno in meno corso, a cultura in lusi in un campo esiste di meno, mi pare che l'identità è quantunque veramente presente, immossa e si esprime in un'altra maniera, in quella espressione corporale e qui il ballo ha uso yoga. Importanza. Allora, fai parte di una compagnia Art Move, creata da Elenta Dei e Tommy Lawson di Jena di 98, ma di noi canti, mica canta so io, ma canti, tu balli, scusa, balli sola spesso. Mi piacerebbe avere una video
che ti è arrivata con Pierten, che è un realizzatore bastiaccio, che campa in New York, che è un'opera per me, è un oggetto culturale. Ce ne vuoi parlare appena? Allora, che di un ballo improvvisato che noi abbiamo fatto un giorno, una mattina d'agosto, posto che si sono tracciati non è in mica Baiano. in Giambra, No, non è mica in Giambra. E tanto Pierre Tesne, che è un artista che mi interessa assai a me, mi ha proposto allora, vieni, io vengo con la mia camera e tu vai. E tanto è un incontro così, una mano e ne esce un'opera. Che mi interessa. Questo ridro a Nanta Reda di sicuro e Pierten a oggi è in New York. Si c'è un sud à part à te, là, il faut faire un choix. Oui, c'est-à-dire qu'il m'a proposé, notamment durant cette année, je n'avais pas vraiment le temps, mais pourquoi pas, un peu plus tard, partir avec lui et faire quelque chose. Ça m'intéresserait beaucoup, bien entendu. Hein. Très bien, alors juste, on va bientôt s'approcher de la fin de cette émission, mais nos petits personnages vont se mettre à clignoter, ça c'est le moment de vérité. T'as déjà dit putati in qualche sorte, t'as déjà dit due tre putati, falso just, di a te di dimmi. Il faut répondre assez rapidement puisque les minutes sont comptées. In corsica si balamica. Falso. In 2025 sarai eletta a cultura all'Assemblea di Corsica. Falso. Et Bala Omandia, tu as la sceglie, très grande. Il faut faire attention des tendanceuses. Est-ce que tu as une hygiène de vie irréprochable? Ah non, il faut avoir une hygiène de vie, mais bon, il faut manger, quoi. Sinon, on tombe aussi. E io mangio. Bon, vabbè, ti ringrazio di aver passato anche questa stonda una con bella noi. Ci siamo un gran po' di davvero. Ti hai ridroit da a poco non ta scena di sicuro, te mi ridroit, ma da a 3 secondi ci abbiamo ridroit insieme. Per un momento che abbiamo abitato insieme. Je te remercie mille fois, Davia, d'avoir passé ce moment avec nous dans l'Altrimenti. Merci beaucoup. À tout de suite. À tout de suite. Umo paese sei tu, amo speranza di uscema, stella incesa e da rimirà. Umo paese sei tu, amo speranza sei tu, immensidà di ugelo, stella incesa e da rimirà. Umo paese sei tu, si tu amo forterezza, forza aiuta ma, emo frontiere so tutta casca. Umo paese sei tu, emo frontiere so tutta casca. Umo paese sei tu. Umo paese sei tu, amo a taglia moera, terra immensa e da carezza. Umo paese sei tu, umo a te lusi tu, non t'ha un mare sereno, in tempesta che tu sai calma. Umo paese sei tu, si tu amore e purezza, forse aiuta ma, emo frontiere so tutta casca. Umo paese sei tu, Dio dobetto mio l'inamora. Umo amore sei tu, umo paese sei tu, umo amore sei tu.